Vabbè, non puoi che essere l'amore per dire che sei! Il feed c'erano sei persone morte! Vabbè... Isai Moon! Io no... Non è proprio sei... Sì, sei... Che team wipe! No, diamogliere a Gramsci! Sono obbligato! Eh, si è volato... Si è volato... Niente leggendaria! Niente leggendaria! 10! Ti dà la carta gialla! Non cambia un cazzo! Uguale!